i miei piedi con i piedi marcio come un soldato un due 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 con i piedi vado a tempo di musica dai balliamo io e te tre piccoli porcelli siamo tre fratelli con i piedi saltello come un canguro a sinistra e a destra con i piedi vado a passeggio con mamma vado al parco e nei negozi con i piedi spingo sui pedali del triciclo dai svelto chi arriva prima arrivo io arrivo io con i piedi salgo la scaletta dello scivolo un due tre quattro e guarda come scendo bene con i piedi salgo i gradini a casa della nonna uno due tre quattro tesoro mio dice quando mi vede e con i piedi entrò nella vasca da bagno splash come sei bello dicono poi mamma e papà ciao ciao